L'ho spostato Io sono andato subito Mi ho serrati due Comunque se noi vede salita labbra Dove i beneleciti in che poi usciti Non si riusciva a prendere Non ho fatto una cazzata Pensavo che Pensavo che ce n'avevo sotto E' perché adesso sono Di nuovo app Non credo che siano Tutte e due app Sì sì Guarda sono lì Ottimo L'ho ammazzati Ah l'ho ammazzati è vero Easy Eh sì con le energy drink non ti fanno danno